Ciao a tutti, continuo con Vocante. La tragedia, il tema della tirannide. Le opere drammatiche. A giudizio degli antichi, Ennio eccelleva nella tragedia, un genere teatrale più vicino all'epos per lo stile elevato, ricordando che la differenza fra tragedia e commedia è che la commedia inizia male e finisce bene, la tragedia è quella che inizia bene ma finisce male. Le tragedie enniniane ebbero vivo successo non soltanto ai tempi del poeta. Erano infatti ancora rappresentate nel primo secolo a.C. Anche Ennio, come Nevio, scrisse due pretextai, tragedia di ambientazione romana, Sabine, in cui si rievocava il ratto compiuto da Romolo e dai suoi compagni, e a Brancia, ispirata, come si è già accennato, a un evento di storia contemporanea. Lo stile tragico è elevato e la sentenziosità. Tratto saliente dello stile tragico enniniano è il massiccio uso degli artifici linguistici e retorici proprio dello stile elevato, figura di suono, proposizione interrogativa e esclamativa, al fine di ottenere forti effetti drammatici e patetici. Un altro aspetto tipico della tragedia presente in Ennio è la sentenzità. Numerosi sono i frammenti che contengono massima di carattere generale, che spesso nella loro concisione ed efficacia, accresciuta dalle figure di parole e di suono, assumono un tono proverbiale. Alcuni si ricollegano al tema centrale, in molte tragedie greche e latina, del poeta assoluto, e spesso identificato come la tirannide e contrapposto a Roma al modello positivo della libertas repubblicana. Ecco un esempio. Quem metiunt oderunt, quem quisquem auditi, perisi expetit. Gli uomini odiano colui che temono, e ciascuno desidera la morte di colui che odia. Gli uomini odiano colui che temono, e ciascuno desidera la morte di colui che odia. La produzione minore, razionalismo e varietà di interessi. Le varietà degli interessi culturali. Accanto agli analisi e alla produzione teatrale, si ricordano di Ennio numerose altre opere di cui restano tracce piuttosto esigue, ma che attestano la ricchezza e la varietà dei suoi interessi culturali e anche la disponibilità dei romani più colti a conoscere i diversi aspetti dell'esperienza intellettuale e letteraria greca. Euhemerus ed Epicharmus. Un'opera in prosa intitolata Euhemerus Evemero. Era ispirata all'idea di Evemero di Messina, scrittore greco vissuto tra il IV e il III secolo a.C., secondo cui gli dei sarebbero stati grandi uomini, benefattori della umanità, fatti oggetto di culti divino dopo la loro morte. Anche nesse poemetto intitolato Epicharmus, derivato probabilmente da un testo greco attribuito a Epicharmo di Siracusa, V secolo a.C. Ennio toccava il problema religioso. Restano alcuni frammenti in cui trovano tracce di una interpretazione fisica della religione. Gli dei sarebbero personificazione di elementi e di forze naturali. Le satire. Ennio scrisse anche satire, Saturai e Satura. Dai pochi frammenti superstiti risulta una notevole varietà di metri e di temi.
Erano presenti accenni personali e autobiografici, spunti moralistici e di critica del costume, sentenze, favola, proverbi, giochi di parole. Mancavano invece, secondo la testimonianza degli antichi, quelli che più tardi con Lucilio sarebbero diventati i caratteri specifici del genere satirico, l'aggressività e l'attacco personale. Gli sviluppi della tragedia, Pacuvio e Accio. Dopo Ennio, la tragedia ebbe a Roma, in età repubblicana, i suoi esponenti più significativi in Pacuvio e Accio, dei quali si conservavano solo i titoli di alcune opere e un certo numero di frammenti. Pacuvio, nipote ed emulo di Ennio. Marco Pacuvio, originario di Brindisi, 220-130 a.C. circa, e figlio di una sorella di Ennio, scrisse tragedia di imitazione greca e almeno una praetexta incentrata sulla vittoria ottenuta a Pidina di Lucio Emilio Paulo nel 168 a.C. Il teatro di Pacuvio rispecchia la tendenza già evidente nel predecessore ad accentuare il pathos e la sublimità, insistendo talora su particolari oridi e raccapriccianti. Accio e la figura del tiranno. Le medesime caratteristiche si ritrovano nell'opera di Lucio Accio, nato a Pesaro. Fu figlio di un liberto e visse a Roma, dedicandosi alla letteratura sotto la protezione di eminenti personaggi. Fu anche egli autore di tragedia di ambientazione greca e di almeno due praetestai. Praetestai. Augusto del Macabro. Doveva manifestarsi appieno in due tragedie, Atreus e Tereus, che mettevano in scena vicende mitiche di cannibalismo involontario e inconsapevoli. Atreo, per odio verso il fratello Tiesti, gli imbandiva le carni dei figli. Tereo si cibava in ghinaro del figlio Iti, offertogli in pasto dalla moglie Prochene. L'Atreus sviluppava inoltre il tema ricorrente nella tragedia greca e latina del potere assoluto, incarnato esemplarmente di Atreo. Divenne proverbiale a Roma questo suo motto, usato ancora oggi in riferimento ai governi dispotici che basano il proprio potere sul terrore. Oderunt dum metuant. Mi odino purché mi temano. Il declino del genere tragico. Dopo Accio ci fu ancora chi si cimentò in questo genere, ma non emersero tragediografici che potevano stare alla pari con il predecessore, le cui opere continuano a essere messe in scena fino almeno all'età di Augusto. Bisognerà attendere il primo secolo d.C. per incontrare un nuovo autore di tragedia, l'unica della letteratura latina giunta a noi per intero, Seneca, esponente di un spicco del panorama politico e intellettuale dell'età Giulio-Claudia, che questa è una mia opinione personale, senza nessuna competenza per dire, solo in base all'informazione che ho raccolto leggendo. Però mi sembra a questo punto che Zio Machiavelli si sia un po' ispirato proprio in questo pensiero. Oderiunt dum metuant. Mi odiano purché mi temano.
Nel libro Il Principe, che è famoso per il passaggio la fine giustifica i mezzi, però nel contenuto del libro, se mi ricordo bene, c'è un passaggio che eludi a questa tecnica di farsi rispettare. E poi alla massa ha adattato a mi ami o mi odei, in portoghese seria mi ami o mi odei, o importante è che si lembri di me. Alla prossima.